Mora di prima intenzione per Antenucci che passa davanti a Coulibaly, occhio da Antenucci, sta arrivando Schiattarella! Vantaggio Spall al tredicesimo, il gol di Schiattarella che fa impazzire il Mazza! Torna a segnare dopo due gare, Dostinenza, la squadra di Leonardo Semplici e per il napoletano, nativo di Mugnano, Pasquale Schiattarella. Si tratta del primo centro stagionale, destro affilatissimo che non da scampo a Reina, primo gol in assoluto in Serie A Team per l'ex giocatore di Livorno, Ancona, Latina, Spezia, Bari, Torino.